10, semafero e allo specchio stacca per sinistra 3 più e allo specchio stacca per sinistra 3 più 30, sfiora destra-sinistra per destra 4 destra 4 destra 5 100, cunetta per destra 4 più destra 4 più vai 100 sfiora destra-sinistra sfiora destra-sinistra per sinistra 3 per sinistra 3, ripeto, sinistra 3 pulita Danilo 30, in destra 4 più destra 4 più, in sinistra 4 più in destra 3 in sinistra 4 50 e allo specchio sinistra 3 chiude e allo specchio sinistra 3 chiude sinistra 3 chiude in destra 5 lunga destra 5 lunga vai 100 vai 100 destra 4 più apri chiudo il tombino destra 4 più apri il tombino Giano porca a**a lo sapea io ma è maroda sta otta frano che mamma Grazie.